Ti capita mai di svegliarti la mattina con tensione o fastidio a livello temporale o della mascella? Possiamo parlare di bruxismo. È una condizione multifattoriale caratterizzata appunto da tensione alla muscolatura masticatoria e può essere associato anche a mal di testa. Nei casi più lievi si assiste appunto a questi sintomi che possono sfociare anche in usura dei denti. Solitamente si utilizzano apparecchi intraorali, il famosissimo bite per esempio, al fine di trattare questa condizione. Se anche tu sei curioso di sapere come trattiamo questa condizione in clinica della colonna, rimani con noi per il prossimo video. Clinica della colonna, la tua colonna portante.